Ginny Cimbozzi. Vi leggerò una poesia scritta da una poetessa americana, si chiama Joy Brown, e in Italia è conosciuta per aver vinto un premio molto molto importante un paio d'anni fa. Le è stato conferito il premio Nonnino. La poesia si chiama Roots, a fianco a me, a Clarinetto e il mondo romano. Il desiderio di immaginare il futuro camminando calma nel buio, in una casa che conosce a memoria, sapendo che lì non ci sarà nessuno. Sorprendente come puoi muoverti tra gli arredi del sottomondo. Le pareti scorrono, i tavoli. Qui uno specchio rimanda un lampo appena percettibile. Un faro lontano, un'assenza di luna, una stella che si spegne. Un groviglio di buio ancora più fitto suggerisce una porta. Un senso di vuoto è una scala. La differenza fra alto e basso è un differenziale di temperatura lievissimo. È un cambio di origine del vuoto. E la tua faccia la legge, come se potessi sentire risate là in fondo. Canti di uccello là in alto, benché questa sia solo un'analogia per silenzi diversi. Oh, la nostra mente conosce il nostro luogo così profondamente. Potresti correrci senza paura, perfino in questo buio totale. Ecco quello che la mente ti dice. Accelera, è il tuo luogo, ti appartiene e lo conosci a memoria. Luogo non immaginabile né compreso, dove la morte è ancora una cosa individuale. E fuori, nel buio, solo c'è. E al centro di ogni pianta un ricordo. E dopo tutti questi anni, il cuore dice a se stesso ogni battito. E guarda, se ti sforzi di pensarci, le stalle laggiù ti amano fino a svanire. Andando ovunque e solo avanti. È così lontana da qualunque cosiddetta città sulla collina, questa città di non appartenenza. Punte di radici, poi nulla. Esilissime scie di tutto. Dice il buio, annusami, respirami, sono io la tua eredità, accettami. Il crepuscolo è già fitto e non puoi più guardarci dentro. Non ci sono più ostacoli nello sguardo tra il cacciatore e la preda. Sotto la grande tenda le file numerate crescevano innumerevoli molto tempo. L'ingresso è libero come se non ci fosse scelta. Stiamo cercando di tenere fuori il suono dei tamburi in lontananza.
e i posti numerati da 1 a 6 milioni sono riservati. E la storia degli amanti separati, quella dell'ordine precedente, sta per iniziare. E vedrai nel buio come si illuminerà secondo il proprio ritmo. E vedrai un po' di luna piena, quel poco che riuscirà a filtrare. E guarda bene dove si alzano e recitano. Guarda bene per vedere la forza raffinata di quell'azione che ci sommuove profondamente. Questo cresce dentro di me, usandomi, tanto che il vento attraverso me non può più soffiare, tanto che il sogno in me diventa cellula, poi un muscolo, i miei occhi rossi, la mia nascita, che dirigo meravigliosamente. Per questa scala a spirale fatta di parole, fatta di nulla, eccetto parole. L'orecchio interno è un conduttore stretto, mentre l'occhio
non si limitano in appariscenza, pur se ha qualcosa di mistero il biglietto. Romanico, contenuto in barocco. Capita, diventando vecchi, di stare più che quieti, a lungo nella stessa posizione, sulla panchina, e forse è l'attrappirsi che invecchia. Senza batter ciglio pensavo alle mie ossa e capita un pettirosso, arzillo, saltella e mi occhieggia, mostrando un profilo e poi l'altro, motivo in più per non spostarmi. Niente poesie di Natale, tre poesie di recupero, di cui mi ero completamente dimenticato. Piogge perdute, remigo la china di questo fianco di monte verticale, col mio ramo dritto di faggio, chiaro chiaro, aria fina mattina. Il sole gioca di luci leopardi sul tappeto di foglie e tabacco. Ieri notte piove pesante, la terra del bosco è scura, segnata di fango e pietrisco, come prima il cielo, quando il vento porticò nubi e stelle e lune e sgrovigliò cariche potenti di tuoni e di lampi. Crollato al mondo metodo di un tempo, ci acchiappano poco i programmi siderali. Il saggio può solo scuocere il capo, borbottare bomba, il colpo imprevisto che scocca, ti sbrocca. Troppo nero il cielo, troppe frane in terra, troppi veleni in mare, umani, troppi umani, intorno alla crosta sottile del mamma, festanti si balla alla gran cassa. Di taglio. Le borse sono state preparate, appilando maglie da montagna, un mix per il freddo e per il caldo, come il clima là in alto reclama. Una sporta di cibo abbiamo ben diviso dal frigo zeppo, dal forno ghiotto, che l'essere parte domani alle 8, con la metà di una torta, mezzo melone, mezza pasta, mezzo magone. Sono io che ho deciso ed è lei che ha accettato questo assolo di prova. Partirà dopo il giorno, da coppia normale, l'auto, la spiaggia, il sole, il mare, con la domanda idiota su come sia possibile in due sole parole annullare, annullare. Quella spietatezza di taglio che sbanderanno, proprio non concepivo e che invece poi da chirurgo ho ben concepito. Volevo scrivere a Cristo che abbiamo chiuso, ma è venuto fuori solo questo, roba che se ne va a capo, senza quasi correzioni, un a capo rapido, chimico, frigido, rigido. Suonato le stelle, gonfiando le gote fra alghe e patelle,
che a parte l'amore che è un altro discorso, ti ho vista anfitrite in burrasca nel golfo, le tue braccia sottili, le tue gambe di danza andarsene al largo tra i frutti in balbanza. Perché a parte l'amore che è un altro discorso, mi hai donato una torre che domina il vento e in un mare di scogli hai promesso che è mia, che un giorno verrò a portarmela via. Perché a parte l'amore che è un altro discorso, quei tre sogni di ieri che ti ho regalato, aspettando la mano che ne svela il segreto, si raccontano un cuore che ne cura il dolore. Perché a parte l'amore che è un altro discorso, ho visto le lacrime su un volto di sasso scendere piano come a chiedere permesso per un piccolo lapsus di qualcuno distratto. E ho giurato che mai si dovrebbe sfiorare con un'ombra di fieme quel tuo volto di perla, quel sorriso che scocca come un raggio sul mare se la nube si spacca quando il sole riappare. Perché a parte l'amore che è un altro discorso, ci sono strade di carta da percorrere insieme, qualche viottolo stretto da perderci gli occhi e ragioni a montagna per parlare della vita e un monte di giorni per parlarsi una vita. Grazie. Damiano Sinfoni. Si erge la truffa, l'inganno.
l'inganno, l'astuzia e la gelosia, Eusapia, e l'invidia. Tutti i fantasmi ha spinto a parlare, Eusapia. No, Marie, mai. Dialogo tra Eusapia Palladino e Marie Curie. Dunque di raggi e corpi morti vedo il legame, sento la spinta. Tu che esamini vivi pensieri con i due raggi e scavi dentro, io che afferro memorie di servi operai e gentili signore, da sempre sento un vuoto colmarsi, un debole spiro riempirsi di senso, e voglio vedere e sentire e parlare e comunicare. Non uso la vista, la mente del sangue, che conosci sì bene, ma non senti pulsare, ma guardi lì fermo, su tavola ferma, e non sei lontano da un vecchio anatomista e dissezioni cadaveri che faccio parlare. Ma davvero potresti convincere un uomo di possedere una lingua tagliente, a forgiare destini mai nati, tu ruotando le dita schioccando, perché inganno sia fatto in mania, la sottile arte fattocchiera, non di morti tu parli, ma cuori vivi, a parti molli, che convinci con il collo non sottile, il cappello a quattro piume che non lasciano traccia alcuna nei miei raggi, ma che irraggiano forza e sesso e non più morte. E l'invidia già promuove acuto ingegno, tu una donna la coscienza arrotolata che parli come serva o cortigiana e non pensi che poi esista la menzogna che non tratta di fattura o incantamento, e gli uomini più illustri hanno chinato di fronte alla mia lingua loro scienza perché afferrano il sangue debole e il malanno, e non tu santa e macchinosa marionetta della scienza che pretende tutto include come numero persone e ossa e colli. Io non cedo all'inganno del tuo sguardo, tu mi getti fattucchiere a maleardia, tu non parli ai corpi morti, fermi o infermi, tu poi parli con i colli, con gli sguardi, tu rapisci, medusa oscena della truffa, parti molli che non lasciano mai traccia, e sopravvive solo l'eco delle ossa nei miei raggi come tecnici serpenti che producono verità molto raggianti e non svendono truffe e schiocchi a uomini sciocchi, ma rimirano atomici antichi a moderni ingranaggi e comparano tecniche squadre e valvole ed occhi. E come sciocca donna vinta la sua preda, non consenti che il tuo occhio mai si inganni, ma pretende di comprendere i vivi e i morti, come gli schemi della macchina d'oggi a vapore del treno, del freno, e poi cerchi di ritrovare lo schema perfetto. Vedi sangue e molli lusinghe e corpi rotondi, su di ossa già disegnate insieme per tutti. E tu vedi amore e promessa, mercanzia di sesso, e non guardi invece lo schema, l'inganno perfetto. Tu che cerchi il modello migliore di tutti quei corpi e ritrovi lo schema migliore di tutte le morti, una magrolina, donnina o sgualdrina, con gli occhi nel mento, ma infine scomparsa o scomparso, rapiti